partiti e in vantaggio mandi dendi davanti a idea stupenda holly door stundaio eclair grip silver shocking tanglewood e dream of night all'inizio della curva conduce mandi dendi davanti a tanglewood silver shocking stundaio idea stupenda holly door dream of night e declari gris poco prima dell'ingresso indirittura in vantaggio mandi dendi davanti a tanglewood stundaio ed holly door i cavalli entrano indirittura passa a tanglewood davanti a holly door a centropista tra i due stundaio lungo la corda mandi dendi seguono idea stupenda dream of night passa holly door a centropista davanti a stundaio mandi dendi dream of night a centropista in vantaggio holly door lungo la corda attaccata all'esterno da stundaio seguono mandi dendi e dream of night e in vantaggio holly door davanti a stundaio e dream of night but all'invec i Grazie. Grazie.